Siamo in condizioni oscene Siamo in condizioni Allora siamo qui a Campione Abbiamo portato due new entry Michele Cantelli E Achiever Da pochi giorni È già new entry Nooo Devo il pizzo Bravo In Devo il pizzo Dile ciao Facciamo il solito saluto a tutti ragazzi Di Ciao mamma Agli amici assopocheristi All my dreams come true And all my pain has gone Non ti ciò di ne vedere I will ride to you And I will try to feel the truth Now that my heart is torn in two And all my pain has gone My pain has gone Prendimi di qua che vengo più magro Di qua son più magro? Prendimi di qua che vengo più magro Di qua son più magro? Deciditi di qua Vabbè allora Deciditi di qua Vabbè allora Ah vabbè allora Ragazzi meno male son tornato a giocare Adesso sono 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 Il nostro amico Number one In the world Il numero due Adesso è il numero due A tutti auguriamo Una buona giornata Con la sua poker E un divertimento Di nello Cazzo l'ha vendito